Brava e sfortunata. La carriera e la vita stessa di Mia Martini percorrono questo intreccio di opposte parole. Grande cantante, interprete, raffinata voce possente. Questo di lei brillava sui palcoscenici italiani. Ma poi, come ombra di quella luce, c'era l'ostinazione degli altri a non riconoscerla, a isolarla per quella sua aria afflitta e fragile che alimentava diffidenze e superstizione. Una fama sinistra, insomma, che per anni la tagliò fuori dai festival e dalle sale di incisione.